tacchini, come li trattiamo? Con salsa di mirtilli. Due tacchini in viaggio nel tempo. Ho viaggiato fin qui per far sparire i tacchini dal menu. Cambieranno il menu della storia dai produttori di Shrek. Tacchini molto arrabbiati. Che effetti collaterali? Invecchiamento accelerato. Ho freddo! Mutazione fisica. È colpa del tacchino spaziale! Freebirds, tacchini in fuga, dal 28 novembre al cinema.